No, è andato tutto bene, è un po' pazzo Pier, però sì sì, lui, lui, e niente, siamo stati contentissimi, tranne che è un po' smemorato, però... No, è impossibile, mi ricordo tutto di tutti. Però tutto bene, Silvia? Dai, Silvia, tutto bene. Non vergogna, niente. Si, vergogna. Benissimo. Ok, grazie. Di niente.